Mm. Ciao ragazzi, vedete che c'ho il... Oggi sono vestito da nonno, praticamente. Perché fa freddo, sicuramente in casa. Siamo all'ultimo piano, quindi figuriamoci. È abbastanza fredda la cosa. Siamo qui per parlare di foto, di nuova applicazione foto nativa di iOS, ma questa volta andiamo ad analizzare la parte che riguarda ovviamente la modifica delle nostre foto. Possiamo modificare sia le live foto con qualche effettuccio che ovviamente le foto che facciamo. E soprattutto abbiamo una funzione molto interessante, raddrizzare l'orizzonte in automatico. Quindi, prima di andare avanti, ovviamente vi chiedo di iscrivervi al canale e azionare la campanella per ricevere notifiche dei video che posterò in futuro. E andiamo a vedere cosa offre come strumenti l'applicazione foto per iOS. Eccoci qua nell'applicazione foto. La prima cosa che andiamo a vedere sono proprio le live foto, ma avrete già visto miliardi di volte queste funzioni qua, che poi sono carine, ma voglio dire, non è che siano l'essenziale della vita, queste cose qua. Intanto bisogna trovare una foto che sia ovviamente all'altezza di quello che io voglio fare, ok? Io vi farò vedere così una dimostrazione, una cosa così, senza ovviamente avere nessuna pretesa, perché non ho foto fatte apposta per questa dimostrazione. Se io vado a prendere una live foto qualsiasi, vedete che cliccandoci sopra ovviamente si anima, e vado qua, abbiamo queste funzioni qui, vedete? Abbiamo queste funzioni qua. E quali sono queste funzioni? La prima è ovviamente l'iPhoto vista normale, la seconda ha un loop, praticamente gira all'infinito, la terza è un rimbalzo, sapete, come quello di Instagram. Poi abbiamo la lunga esposizione, che serve ovviamente per quando fotografiamo magari diciamo le stelle, ma non esageriamo, e non foto, live foto. Se io vado su no, ovviamente, e vado a cliccare sulla foto, vedete che non si anima più. Adesso io non so se qua un loop non è possibile averlo, però se faccio così, la mia foto va in loop, praticamente continua sempre, ok? Va sempre da capo e non finisce mai, ok? Quindi vedete che riprende, ok, da capo. Quindi possiamo divertirci, ok, con queste cose qua. Ecco, torniamo indietro e andiamo a vedere invece la parte adesso proprio di, come dire, proprio fotografica, della modifica di foto. Ora andiamo a parlare proprio di modifica e lo facciamo andando su le photo raw. Ecco, gestisce anche le photo raw. Io prenderò questa foto, vedete che questa è stata voluta, ok, con l'orizzonte storto, per farvi vedere ovviamente la funzione di raddrizzamento automatico. Vado qua a fare modifica, ci catapultiamo ovviamente nella parte modifica della nostra applicazione foto, e vedete come diciamo si apre e ci viene proposta ovviamente la parte di modifica dei parametri. Ma adesso andiamo un attimo sul ritaglia, ok? E come vedete, guardate qua, vedete qua che c'è proprio questo, qua è la parte di rotazione della nostra foto. Se io ci clicco sopra, ok, vedete il mio orizzonte si addrizza automaticamente. Quindi se volete ovviamente l'orizzonte dritto, se poi avete fatto una foto creativa, ovviamente questo non ne vale. Qui abbiamo invece le varie prospettive, ok? Possiamo ovviamente andare in prospettiva, la prima prospettiva, la prospettiva verticale, e poi abbiamo la seconda prospettiva, che è quella orizzontale. Ok, ecco, i parametri si mettono a posto così. Io ci clicco sopra, vedete che il parametro torna a posto, si azzera. Quindi possiamo andare a fare questa modifica. Ecco, occhio, perché l'orizzonte raddrizzato croppa l'immagine, avete visto. Un'altra cosa, abbiamo qua diciamo la centratura automatica. Questa serve soprattutto quando abbiamo un soggetto, ok, che viene centrato nell'inquadratura. Questo lo potete usare quando abbiamo un soggetto. Per altre cose abbiamo qua ovviamente la formattazione dell'immagine.
con questo pulsante possiamo andare a modificare l'aspetto, ok? E se io clicco sopra, ok, a questi vari formati, mi viene prodotto, diciamo, visualizzato il formato che chiedo. Ecco, possiamo andare anche in modalità manuale, ovviamente. Cosa significa? Che io posso prendere le manigliette e andare a manualmente, ok, a fare il mio crop. Ok? Ok, e qui diciamo non c'è nulla di strano. Qua invece su abbiamo le solite due iconette che servono per andare a flippare la mia immagine orizzontalmente e questa ovviamente ruotare l'immagine. Andiamo ora nella parte filtri che è molto veloce. La parte filtri diciamo si occupa di andare a inserire dei filtri se ne vogliamo ovviamente utilizzare, ok? Sono i filtri da non confondere con gli stili degli ultimi iPhone. L'ultima parte, ma non meno importante, è quella della modifica proprio dei parametri. Ecco, abbiamo la bacchettina magica. La bacchettina magica ci serve proprio per andare a modificare tutti i parametri insieme. Qui ovviamente la bacchettina magica ci propone, vedete come si popolano e come si diciamo settano automaticamente questi parametri. Se io vado su e giù con questo slider, i parametri ovviamente si settano in automatico a seconda delle diciamo della quello che suggerisce ovviamente la nostra applicazione. Guardate che meraviglia anche così, ok? Come vado a spegnere la bacchetta magica, tutto torna come prima. Abbiamo l'esposizione, ovviamente su i formati RAW vale l'esposizione, mentre per ovviamente le altre foto l'esposizione sì, ma non è un'esposizione vera, non possiamo cambiare un'esposizione su un JPEG. E poi abbiamo tutti gli altri parametri che troviamo ovviamente in tutte le applicazioni che si rispettino di foto. Da segnalare ovviamente è vabbè, le ombre, abbiamo il contrasto, abbiamo la luminosità, abbiamo i punti di nero, quindi possiamo aumentare e diminuire i punti di nero se vogliamo. Abbiamo la saturazione dove porta ovviamente in bianco e nero, questo è già bianco e nero ovviamente, saturare i nostri colori. E poi abbiamo anche la parte della vabbè, la vivezza delle foto, abbiamo anche la parte della temperatura, cioè quello che riguarda il bilanciamento del bianco. Certo, qui non è un bilanciamento del bianco fatto, come dire, come un'applicazione di una fotocamera, però diciamo che più o meno ci possiamo divertire a utilizzare questi parametri. Ecco, andiamo all'ultima parte diciamo di modifica della nostra foto inserendo ok sopra degli elementi. Allora a questo punto vi faccio vedere subito che salviamo l'immagine con questo tasto, quindi andiamo a salvare la nostra immagine. Riandiamo in modifica. Ok, andiamo in modifica. Quando siamo sulla parte diciamo degli strumenti che possono migliorare la nostra immagine, vedete viene fuori qua un'iconetta con una A. Se ci clicco sopra, ovviamente, mi vengono mostrati questi strumenti. I primi sono tutti i pennelli, le penne che abbiamo a disposizione per disegnare o per scrivere. Poi abbiamo una serie di strumenti che sono la gomma e la selezione ovviamente degli elementi stessi che ho messo sullo schermo. Poi il righello, vabbè, non so cosa serve. E questo deve essere, mi sembra, una specie di rapido. Adesso non so bene l'utilizzo di queste. Sì, questo è un rapido sicuramente perché va a coppia con il righello. Ma la cosa interessante non è questa, vabbè, questo ovviamente lo fanno tutti i programmi. La cosa interessante è questa. Innanzitutto se vado su più posso inserire tutti questi elementi qua, compreso il testo, forme e firme, e ovviamente posso andare a mettere degli adesivi, ma ovviamente qua ci fermiamo un attimino. Se non abbiamo a disposizione l'Apple Pencil, andiamo sui tre puntini e possiamo andare a cliccare su questa voce disegna con un dito. Quindi adesso se io andassi a prendere una penna, vedete qua come clicco sulla penna, mi vengono fuori ovviamente diciamo la grandezza ok del mio pennello, quanto deve essere ovviamente spesso. Qua ovviamente posso scegliere un colore e poi col dito, voi non vedete il dito ma vedrete adesso scrivere,
posso scrivere qualcosa, posso disegnare. Ovviamente abbiamo la gomma, quindi andiamo sulla gommetta per cancellare il nostro malfatto, ma non solo così si può cancellare. Adesso vi faccio vedere di nuovo. Rivado sulla mia pennetta e se voglio fare un cerchio preciso o un quadrato, cosa faccio? Disegno il cerchio, sto fermo col dito e il cerchio viene automaticamente fatto, diciamo, così bello, quadrato, rotondo. Vado sul nero e faccio vedere un rettangolo, un quadrato. Ok? Vedete, possiamo disegnare ovviamente tutto, anche le frecce. Dovete solo fare il disegno e stare fermi qualche secondo con il dito in modo che lui, ok, che la foto faccia il suo ragionamento. Quindi vado qua, faccio un triangolo molto fatto male, vedete? E il triangolo viene perfetto. Se vado su questa specie di pennetta, vedete questa pennetta qua, non è altro che la possibilità di selezionare un elemento o più elementi. Se vado su una parte vuota dove non c'è un elemento, clicco, vedete viene fuori la voce seleziona tutto a questo punto, clicco sopra, vado a prendere un elemento, devo essere preciso a prendere ovviamente un elemento sul bordo, visto che sono vuoti, e li sposto tutti. Posso deselezionare cliccando di nuovo su una parte vuota, oppure posso fare un lazzo, vedete intorno all'elemento stesso, per selezionare un elemento solo, quindi lo vado a prendere e lo sposto, o una serie di elementi, quindi posso selezionare sia la freccia che ovviamente, vedete che poi è preciso perché lui riconosce, e il cerchio e poi spostarli. Però posso anche cliccare sopra, ovviamente all'elemento selezionato, adesso ve lo faccio rivedere, seleziono, vado a cliccare e vengono fuori ovviamente le solite scritte taglia, copia e elimina, quindi vado a fare su elimina e quindi il mio elemento viene eliminato, quindi posso andare a eliminare un elemento, ok, praticamente che non mi serve più, oppure posso anche, perché no, duplicarlo, quindi viene duplicato il mio elemento, quindi a questo punto vabbè l'ho duplicato lì sopra, ecco lo posso spostare perché la selezione è ancora attiva, vedete, ok, posso fare tutte queste belle manovrette. Adesso abbiamo imparato, facciamo seleziona, facciamo così ed eliminiamo tutto in una botta sola. E infine, ricliccando su più, possiamo andare ad aggiungere anche un testo, ok? Eccolo qua, cliccandoci dentro possiamo andarci a scrivere, ovviamente. Poi possiamo ovviamente muoverlo, andare a selezionarlo e muoverlo. Sì, non è facile muovere perché bisogna prendere perfettamente il testo, ok? La lettera. Possiamo andare a ingrandire qui il nostro testuccio, andare qua su più, andare a ingrandire fino a che non so, ci serva. Qua possiamo andare a cambiare ovviamente il formato del font, poi possiamo andare a cambiare qua ovviamente il colore, ok, del nostro testo, e possiamo andarlo anche a muovere di nuovo, attenzione a prenderlo bene, e poi ovviamente se io lo vado diciamo a stringere, lui ovviamente si adatterà, ok, a quello che io ovviamente sto facendo. Col pitch to zoom possiamo, con le dita scusate, possiamo andare a ruotare, ok, e con le manigliette, queste qui l'ho già fatto vedere, e con queste invece possiamo andare a scoprire un menu. Il menu è il solito, ok, taglia, copia, duplica, eccetera, eccetera, o elimina, quindi si può anche andare a eliminare il testo stesso. Abbiamo ancora, possiamo aggiungere ancora un elemento grafico di adesivi, ok, possiamo aggiungere gli adesivi, ma diciamo che questa cosa è praticamente una cosa abbastanza scontata, possiamo andare ad aggiungere adesivi che anche qua vedete vengono sotto forma di oggetto, quindi anche qua abbiamo qui il menu che possiamo duplicare, eliminare, eccetera, eccetera. Di altre cose interessanti, ovviamente abbiamo la possibilità di andare ad aggiungere la firma, ok? Una descrizione che resta solamente qui dentro, ok? E poi viene visualizzata quando ovviamente andate a
diciamo a vedere la descrizione, oppure potrebbe essere anche la descrizione dell'immagine. Vediamo un po'. Mare. Ora faccio fine e poi lo vedremo. Allora, qua abbiamo ancora da aggiungere qualcosa, ma la firma l'abbiamo vista. Quindi, ragazzi, basta, direi. Abbiamo sotto le forme sono queste forme geometriche, quindi diciamo quelle che troviamo poi in tutti i programmi. Qua possiamo aggiungere un cerchio, possiamo andargli a cambiare di colore, ovviamente, e tutto l'ambaradan che sempre sappiamo. E anche qua abbiamo ovviamente il menu dove possiamo fare un bel elimina. E non era l'ultima cosa, è questo menu l'ultima cosa. Allora abbiamo praticamente tre voci in questo menu. La prima è contrae automaticamente, vuol dire che possiamo, il menu si chiude automaticamente. Il secondo è ovviamente andare praticamente a scrivere col dito, e il terzo ci catapulta all'interno delle impostazioni, dove possiamo abilitare questa funzione per andare ovviamente a scrivere con l'Apple Pencil se ce l'abbiamo. Invece contrari automaticamente cosa vuol dire? Praticamente quando io esco da questo menu, vedete, si chiude automaticamente e ovviamente viene messo dalla parte dove io l'ho messo. Però possiamo anche, vedete, spostarlo dove vogliamo, ok, il menu. Quindi se ci dà fastidio in una zona, quindi dobbiamo lavorare, possiamo ovviamente spostarlo dove più ci aggrada, quindi possiamo rimetterlo sotto se vogliamo, e ovviamente possiamo anche andare a togliere, ok, il ritry automaticamente, quindi non si ritrae più automaticamente, ripossiamo metterlo nel posto dove era prima, e ovviamente si chiude, ovviamente non si chiude perché ovviamente in automatico non si chiude. Quindi abbiamo visto queste opzioni molto carine, ok, in questa applicazione, che poi un po' è sottovalutata. Andiamo un attimo infine, come dicevamo prima, se non mi dimentico, e andiamo nuovamente infine, ovviamente, e andiamo a vedere nella i se alla fine ha scritto la descrizione che io ho messo all'interno. No, di Dascalia niente, non ha scritto niente, quindi non so cosa. Quella descrizione ovviamente vale solo perché io, non so, mi ricorda quella foto, cosa vuol dire. E sempre col mio maglioncino di Nonno Belardo, vedete che bello che è, molto carino. Questo qua ce l'aveva un bambolotto in piccolo di mia figlia, ero uguali dentro. Quindi, infatti ogni tanto mi confondevano. Comunque ragazzi, freddino, e questo mi piace un sacco, ma non so a voi, a me piace un sacco. Avete visto qua, avete visto quante funzioni nasconde l'applicazione foto e come può essere utile per una prima modifica? Ovviamente non è volutissimo, ma per quello che si può fare, ok? Può bastare, ok? Per quello che possiamo fare, quindi se non abbiamo tante esigenze pazzesche, l'applicazione foto è più che sufficiente. Quindi, a questo punto cosa mi resta da dirvi? Di condividere questo video se vi è piaciuto con i vostri amici, per fare ovviamente sapere a loro anche che esiste queste funzioni. Magari le conoscono già, però qualcuno sicuramente magari gli farà piacere. E poi in ultimo la canzoncina la sapete, se volete iscrivervi al canale è ben accetto, e ovviamente se volete anche cliccare sulla campanella per ricevere le notifiche dei video che posterò in futuro. Con questo è tutto, ci vediamo alla prossima.